Buon pomeriggio amici di Calcio Napoli 24 TV, torna una nuova edizione, una nuova puntata degli occasionali, il podcast targato Calcio Napoli 24 TV dove non si parla quasi mai di calcio. Oggi puntata scoppiettante come sempre, mirabilmente gestita dal nostro Emanuele Bernardo in cabina di regia e co-condotta dal nostro Vincenzo Testa, che vado a salutare e a ringraziare. Ciao Vincenzo. Ciao a tutti. Ciao a tutti. Guarda, sei classico, vedi? Classico saluto, il solito saluto. Il classico saluto del sergente Vincenzo Testa. Top player quest'oggi, sarà un'ora molto molto lunga, divertente, ma non solo. Grazie a Ciro Giustiniani. Ciao Ciro. Grazie a voi. Vorrei dire, non si parla di calcio, ma che calcio sono venuto a fare? No, parleremo anche un pochino. Guarda, non so per me. Questa maglia, un cappello. Sì, è il pandan. Sì, e non vedete il pantalone, perché anche il pantalone. Perché un po' si intravede. Un po' tennista. Un po' si intravede. Un po' tennis, pantalone. Tu fai tennis, Ciro? Però adesso è il tema di Wembley, capito? Giustamente. No, Berrettina persa. È uscito Alcaraz qui. Carai. Però c'è ancora Sinner, che un pochino il colore lo ricorda. Sì, ma io ricordo più Agassi, insomma, non so, è epoca tua. Agassi come lo seguiamo? Lo seguivo Agassi all'epoca. Da quando era ancora un po' capellone fino a quando poi ha scritto il libro. Ha scritto il libro. Ciro Giustiniani, che piacere ritrovarti dopo l'esperienza. Vorrei dire anche io lo stesso. Oddio, qua tra poco arriva pure il caffè, so che tu ci tieni, assolutamente sì. Oggi parleremo quindi un po' di comicità. Amaro, anche io lo bevo amaro, Vincenzo invece non lo beve. Quindi... No, io no, perché Vincenzo voglio che... Vincenzo ha fatto teatro, poi faremo questa... Poi faremo l'interrogazione di teatro. Questa sfiziosissima one to one. Ciro, ti chiedo innanzitutto, prima di ripercorrere il personaggio, tutto bene? No, a questo punto io apro, solitamente questo si fa alla fine, io invece te lo chiedo subito all'inizio, i tuoi progetti per un futuro prossimo, perché tu in questo momento sei molto molto impegnato, vero? Sì, sono impegnato fra varie serate che ho in giro per la campagna. C'è uno che voglio sottolineare perché è un evento importante al Flava a Castelvolturno. Voglio fare una persona in più di Giovanotti. Una in più di Giovanotti vogliamo fare. A me basta fare una persona. Quante ne ha fatte Giovanotti? Che non ne ha fatte 50.000. 51.000 si può fare. No, 50.000 e uno. Matematica l'ho fatta, matematica l'ho fatta. Io no invece. Ha fatto teatro e sa i conti. I conti, perché uno conta i biglietti, capito? Allora 50.000 euro. Lui chi te la raccomanda? Come mai sta qua? Uno sponsor, qualche politico? Papà. No, noi ne parlavamo in passato. Chi di noi non ha un parente in una giunta comunale? Perché se no altrimenti. A proposito, voglio fare un avviso a tutti: voi cambiate sempre studio. C'è un problema, se non impavate i padroni di casa, no? Cambiate sempre studio. Eventualmente a tutti i padroni di casa, di padroni di studio, se vengono non affittate, che fanno 3-4 mesi, non pagano, cacciato buona nata parte, non c'è sana volta, fa sempre la stessa parte. I padroni di studio non ci daranno più. Questo è vero che Ciro ha fatto con noi anche Napoli Mondiale, una partita che fu bellissima, quello 0-0 della Corea. Fu proprio si cristallizzava. Però ti ha dato qualche spunto per un tuo spettacolo. Sì, in realtà sì, ho fatto proprio uno spettacolo che si chiama, invece del film Italia-Germania, io ho fatto proprio Corea, ho fatto uno spettacolo che era Corea-Messico. Corea contro Corea, chi sta squadrando tutti Kim, non potevi sbagliare le cronache, Kim passa a Kim. Potevo fare pure il teatro. E dice Kim ci cae, ti ricordo? No, non è vero che in realtà è sempre quasi gradevole venire da voi. Meno male, dai, un po' alla volta poi arriveremo anche a togliere la totalità della gradevolezza. Esattamente. Ciro, allora passo indietro. Ovviamente tu sei esponente di spicco di quella che è la comicità napoletana. No, non esageriamo. Non esageriamo. Quasi di spicco. No, neanche. Quella di oggi sì, comunque. Rappresentante. Partecipante. Non troppo responsabilità. Come dobbiamo tanti, lasciali fare a loro gli esponenti di spicco. Come dobbiamo
uno stand-up comedian quasi. Sì, questo lo possiamo dire. Cioè alla fine tu eri uno stand-up comedian prima che lo stand-up comedy fosse qualcosa. In realtà prima di me ce ne sono stati tanti altri a Napoli di stand-up importantissimi. Però non si chiamavano. Io non sono uno che non fanno, cioè abbiamo avuto il re dei re che era Simone Cicchettini, abbiamo avuto Paolo Caiazzo che comunque era stato un grandissimo stand-up. Io poi ho seguito le loro ore, ma ce ne sono stati tanti, ho citato solamente quelli più forti a parere mio, anzi li saluto pure, Simone e Paolo. Oggi stand up non vuol dire solamente, io quando guardavo lo stand up americano a casa, su YouTube, chiamavo mio cugino per farmeli tradurre, perché io addirittura andavo a vedere anche gli stand up tedeschi. E lì chi te li traduceva? Sempre mio cugino. Sempre tuo cugino. Mio cugino conosce le lingue, ma abbiamo posto in ferrovie dello Stato, perciò fa un capotreno, mio cugino, senza raccomandazioni. Senza? Era un mostro, conosceva bene le lingue e mi facevo già tradurre, ma perché avevo questa voglia di capire e capivo che quella comicità qui non andava fatta, perché è un po' complicato, siamo non solo una civiltà, ma abbiamo anche una mentalità differente, dei tempi comici differenti, a noi ci fanno ridere delle cose, là ridono su delle cose molto più alte, che qui non ridono. Poi testavo mia moglie, facevo sentire a mia moglie le traduzioni di questi stand up e non rideva, perché qui in Italia non è, ma è scoppiata, viva Dio, un bellissimo film di questo ma stand up proprio in generale vuol dire proprio fare cabaret col microfono, tant'è che lo spettacolo a Natale il mio si chiamava proprio stand up, però scritto come si legge stand up, che poi stand up non è detto che voglia da essere per forza che mentre stai parlando di una cosa dici ti morite e faccio pirito, oppure tua mamma sarà tuo padre, le cose molto spinte che non possiamo dire qui perché insomma non è il caso, ecco, vedi, perché non è il caso. Però non vuol dire che è solo quello è uno stand up un po' più hard, come ci sta la musica hard e la musica soft. Io sono più soft perché la nostra predisposizione. Però se fossi all'estero saresti un po' più, cioè le battute che fanno ridere te sono un po' più politically scorrect. Ma io a modo mio sono scorretto anche a modo mio, perché poi uno sa basta su fatto essere forza corretti, io si era orfano o non venivo da un quartiere di periferia di che barra dove i soprannomi hanno segnato intere famiglie. Cioè Giovanni Sturt per esempio magari avrà un figlio che diventa medico, tu vai all'ospedale, un medico fa salve, sono il dottore Esposito, vengo da bar, anche lei di bar, dottore, che a parte no, mio padre si chiamava Giovanni, suo figlio lo Sturt, che a parte ne Sturt, cioè dunque non è detto che io sono per quel tipo di comicità. Sì, perché poi Barra è un quartiere in periferia che quando fu Cabaret all'epoca Cabaret era un po' come i ghetti americani, cioè nel senso chiaro. Eravamo lontani, non è come oggi, è tutto vicino grazie ai social. Sì. Oggi è tutto più, siamo tutti più vicini. Quando ho iniziato io negli anni metà 90 facevo Cabaret senza manco lo sapere che facevo Cabaret, però era già Cabaret, ma non solo l'insulto, attenzione, però poi ho sempre avuto una mentalità scorretta, ma la sana scorrettezza. Chiaro, cioè si limita comunque alla comicità, non è una cosa, un pensiero non tenevo magari. Famiglie, forse non tenevo famiglia, forse un Cabaret non potevo fare. Perché ogni tanto adesso faccio satira di costume, chiaro, sui stereotipi. I stereotipi però, capito, criticarli anche gli stereotipi, evidenziarli, però basta parlare sempre delle stesse cose, che sembra che parli delle stesse cose, però basta, anche perché comunque ragazzi, purtroppo si è creato un tappo. Esatto, io pure a questo volevo arrivare, cioè ormai il nuovo politically correct che è sdoganato, cioè anche per te, per i tuoi colleghi, è, lo metto tra virgolette, comunque un problema creativo in più, perché tu devi stare sempre molto attento a ciò che si dice, ai temi che si affrontano. Effettivamente noti una difficoltà in più da questo punto di vista. Ma a parte già è difficile fare comicità partendo dalla nostra regione, in Italia in generale già è difficile fare la comicità perché abbiamo in alcune città come Napoli o come Palermo o come Roma dove trovi il pubblico che è più comico di te.
O pubblico è più comico di te assolutamente, perché ci sta sempre quello che c'ha. Poi abbiamo visto anche con i social che c'è stato un boom di esibizionismo, sano esibizionismo. Cioè tutti hanno un palco praticamente oggi. No, noi speriamo Coppa che stiamo facendo una cosa. Coppa che i telefonini siamo tutti quanti bravi. E in Coppa palco chiaro. Coppa palco è differente. In Coppa telefonini siamo solo tutti, tu. anzi sei pure tu artista inferiore. Io conosco degli artisti grandissimi, immensi, fortissimi, ma artisti che vanno oltre al cabaret, che fanno spettacoli importanti di spessore. Sui social non sono forti, perché poi sul palco loro sono... È un altro tipo di... Con telefono in mano potremmo stare tutto quanto, in Coppa palco no. È un altro tipo di palco, il social. Sì, ma sono diversi. Come sta? Come mai sta qua? Ma lui è collega tuo, quindi... No, non è collega mio, non perché lui ha fatto teatro. Allora, anche tu hai fatto teatro. Sì, ma no, come lui ha fatto teatro. Tu hai fatto un po' tutto. Lui sa anche di cosa parla Napoli milionaria, lui sa anche... E lo diremo... del caffè, ho capito la sua... Questo sembra fatto apposta. Sembra fatto apposta. No, ma quelli entrano ora, entreranno dal... Insomma, la regia da più caffè da Passo Cristiano. Emanuele anche lui ha fatto teatro, lo sai. Tutti hanno fatto teatro. Ma nella vita siamo, a Napoli soprattutto, siamo tutti attori. Ma non solo, anche ad Andria. Ad Andria? Sì. Andria, tu se vai a Andria ci stanno tutti quanti, e addirittura ci sta anche, non solo quello che ha fatto teatro, ci sta anche un'altra tipologia di persone, che è quello là che ti dice: lo sai nel mio palazzo chi ci abita? Fermo, chi ci abita? Mio nipote stava in classe con il figlio del nipote di un tuo collega. Ah, quindi Io non acchiappo mai i fans miei stanno tutti quanti a casa, devi sapere, perché io becco sempre quelli che vanno a fare fotografie con me, che ce l'hanno a manna agli amici a casa, a mia moglie che è fans tua. Tuo nipote ci fa una fotografia perché mio nipote. Cioè, tu non hai mai conosciuto un tuo fan? fan? No, i fans mi stanno a casa, sono educati. Non escono. I parenti escono, che a me si fanno le fotografie tutti quelli che sono amici e parenti dei fan miei. Ciro ci fa una fotografia, con te ci fa morire, un po' una cattiveria in mano, sta fatta già perché te fa morire? Poi quando fanno i complimenti, tu sei nuchi te morto, tu mi hai fatto tutto sangue, tu hai morire, tu hai passato nuove, e ti sta buffando i complimenti, capito? Pensa quando ti odia, che fa? Bravo, pensa quando ti odia. Quando ti odiano sono meno sì, io prendo il caffè. Sì, prendiamo il caffè, c'è il problema di non pagare. Ci penso io. Entra pure tu, fate sicuro io. Fate la mazzetta. Noi facciamo tutto in diretta. Vai, facci la mazzetta. Ma ci pensa Emanuele, non ti preoccupare. Emanuele ce l'hai? Ma non è sta chi ne mazzetta. 5 euro in mangio io. Da chi ne mazzetta? Tutto live, come potete vedere, ovviamente. Se non dai la mancia, sto ragazzo ha finito la scuola e sta arrangiando un po'. Aspetta, vedi. Che scuola fai tu? E mo stai arrangiando un bar tuo zie. Questa è tua l'acqua, è un amico. È raccomandato secondo me. Vincenzo, è raccomandato, tu quando raccomandato. Vai, sapere di pagarlo io. Vieni. Già abbiamo fatto tutto, Ciro, non ti preoccupare. Dopo arrivano pure i pasticcini. Adesso ti verso pure il caffè, voi intanto da colleghi assolutamente. Non vi voglio annoiare, divento noioso. Potete pure proseguire. No, figurati, Ciro. A questo punto, io poi ti voglio chiedere anche a questo punto il rapporto che hai tu con il pubblico, perché tu prima hai detto ci sono i pubblici, tu vai a Roma, fanno più ridere di te, eccetera, eccetera. No, parlo proprio della platea. In generale, la platea. Tu durante un tuo spettacolo che rapporto hai con il pubblico? Tu cerchi anche di improvvisare molto in base al pubblico? Tu improvvisi. Se cerchi di improvvisare non sto improvvisando. Ti viene male? No, non sto improvvisando, perché se cerchi l'improvvisazione non sto improvvisando. Improvvisare vuol dire essere un po' folle, che sali sul palco. A me è capitato una cosa bellissima, stare al premio Troisi ospite dopo Ficarra e Picone. Fu una cosa complicatissima, perché devi sapere che io tengo sta fortuna di uscire sempre dopo dei grandi numeri, grandi personaggi. Ed è una cosa complicatissima. Certo, perché dopo che hai riso tanto... come fai a uscire? A Ficarra e Picone disse il direttore artistico all'epoca, Paolo Cazzi, stavano di qua, devono ritirare un premio. Che Paolo, guarda, non è che un premio fanno grazie a essere umani, qualcosa faranno, perché Ficarra e Picone sono Ficarra e Picone, parliamoci chiaro. Certo. Prego il caffè. Fecero qualcosa, la gente a San Giorgio che rideva come pazzi, e la ricetta, ok, Ciro, piglio il repertorietto, esce prima che succede quello che dici, e improvvisai tutto e andò bene.
paradossalmente a volte quando improvvisi va a finire che va anche meglio di come te l'hai. Perché non cerchi di improvvisare pure tu? Ci provo, ma non credo. Stai improvvisando, Stai improvvisando e non te ne rendi conto perché lo fa molto molto bene il nostro Vincenzo. Sembra che non sto improvvisando. Qua mi ha fatto molto piacere, ragazzi. Grazie di avermi invitato. Ma quando hai visto la mia chiamata, che hai pensato? Chi sta, ma che vuole di nuovo? Nata partita la coerea. Apri calendario, ma fa che ci sta qualcosa che non sappiamo, qualche campionato che non so, ma fammi pezzo ci sta qualcosa, sai, un torneo Moretti, che ne sai, poi un triangolare, quello è un grande rischio. Poi cosa è accaduto? Cosa è accaduto poi? Si fa più il torneo Moretti? No, non c'è più. D'estate era bello perché inizialmente mi inventarono il torneo Berlusconi e il torneo Moretti che giocano 3 squadre. Sì, rifanno un trofeo Berlusconi. Ovviamente. Tra Monza e Milan, tra l'altro. Ovviamente. Poi dopo ti chiedo qualche altra cosa sul Napoli, sullo scudetto, sulla maglia che è stata presentata ieri. Dove nasce però l'idea di Ciro Giustiniani di diventare comico? Allora, ho difficoltà a rispondere a questa domanda perché non l'ho mai fatta. È difficile, se è una domanda non l'ho mai fatta. Complicata, è originale. Non ho mai fatto nessuno, anzi può fumare. Vai, fai quello che vuoi. Questa è improvvisata. No, è una domanda che non ho mai fatta da nessuna parte, questa è... Ti ammiro, secondo me tu io e te ci conosciamo da poco, ma ci conosciamo da tanto. Sì, perché secondo me ti hai fatto una domanda che veramente mai nessuno l'ha mai fatta. Io per esempio non lo so. Però l'hai fatta questa domanda. Vabbè, ma tu se ti trovi in difficoltà che non riesci a rispondere improvvisa. Non è che non riesco manco a rispondere, è che mi ha trovato spiazzato con questa domanda che in un mese, cioè, capito? Durante il caffè. Allora può capitare. È una domanda che poi non me l'hanno mai fatta. No, ma è quello il problema. Che quando allora fanno... mi è rimasto un attimo, capito? Vuoi che la cambio? Cambiamola, se non è così. Perché si fa tanto celebrare che se era qualcuno veramente, io oggi non sto in capo. Ma non è vero, questo non è vero, Ciro. Dove ti piacerebbe stare ora? Ora mi piacerebbe stare in un posto fresco, frigorifero, non so, se cambia quella foto, però è un po' più qualche chilo, mi mette una fotografia. Allora io ti faccio un'altra domanda. Adesso tu mi hai dato proprio là. Se io cerco Ciro Giustiniani su Google, mi esce come secondo consiglio Ciro Giustiniani dimagrito. Oh, vero? Lo sapevi questo? Non lo sapevo. Questo non la sapevi. No, perché io non mi la cercare. Io invece vedi, ti ho cercato. Ciro Giustiniani, perché ci sta questa? Sì, perché sono dimagrito. Ho fatto anche il cambio. Perché secondo me chi fa questo lavoro e poi tu mi insegni che hai fatto teatro, deve anche cercare di cambiare per non restare ingabbiato. È un po' il brand, no? Il tuo brand. Non mi piace il brand. Immagine. Diciamo che c'è bisogno anche per una questione anche di salute, poi capite, poi la verità è che più vecchi ti fai, più cerchi parecchio a guaglione. Tu mo quanti anni hai? Questo era per un provino intellettuale, Ciro Giustiniani. Sì, in realtà tu non lo sai, ma Ciro Giustiniani è intellettuale. No, guarda, ho scritto anche un libro. Io sono un mentalist passivo. Un mentalist passivo. Bella questa, mi piace. Pure sul mentalist passivo, cioè non è perché non è troppo alto. Mentalist, sei un mentalist passivo. Cioè ti fai motivare, come funziona? No, ma non sono, cioè il mentalist è quello che ti dice ora stai pensando il 4, il 7, il 8, riesci a capire quello che invece sono passivi, mi faccio capire, capito? Sono mentalist passivo. Chiaro. C'è empatia. Io ho una... molti lavorano con l'intelligenza artificiale, io ho una deficienza lì artificiale, insomma. No, mi piace, parlarmi con cose importanti, parlarmi di fatti importanti. Dicevo, allora, tu hai scritto anche un libro nel 2017. Ma non è destinato, zitto per Natale, non è destinato. Diciamo pure quello.
Però non è ancora... Però tu ti definivi su comico socialista. No, ma che sempre hanno tutto qual comico socialista, non fai passare non hai letto bene. Non hai letto bene. Sei sicuro che non ho letto non bene? Hai letto allora bene. Come ti definisci come comico? Non mi definisco, ma non hai letto bene, perché non eri socialista, non hai letto bene. Non ho letto bene. È una parola simile a socialista che può essere. Può essere tutto quanto, può essere pure feticista. Cioè, comico feticista, no, ci sta. Ci sta, ma non so dire. Però non mi sembra. Ci stanno. Non metto dubbio. Io faccio pure i nomi. Quali sono i comici feticisti? Non facciamo nomi, no? Cerchiamo di non... ma anche feticista non è una cosa negativa, sono gusti. Sono gusti. No, allora, il libro era per mia mamma Sorridere era già in italiano, sì. Un romanzo che è un po' autobiografico, dove parla di questo un periodo della mia vita dove ho avuto l'opportunità sia di lavorare, parolone, non ho mai lavorato in realtà, ero dirigente sindacale e facevo il capo, dunque era sindacale, ho detto socialista. Socialista. Vabbè, ma socialista, sindacalista, stiamo là. No, perché non è sociale, ma proprio dai, no, il reggo, proprio niente. Non regge. Se l'è legata quel Napoli mondiale è stata la mia fine con Ciro Giustiniani. Da uno scandinato, non parliamo un po' l'umidità a Reto Monaldo. Ma me la devo recuperare, mi sa questa. Facette visualizzazioni. È stato tra le più viste invece. Ma non ci crederò mai. Non ci Hai capito che non ci credere. piazza non mi hanno chiamato più. Anzi, tutti si aspettavano un'altra puntata in Napoli con Ciro Giustiniani. Il prossimo mondiale. Fra 3 anni ormai, fra 2 anni. Sperando che ci sia l'Italia, ti chiamiamo. Ormai ci vado consiglio l'Italia. Neanche l'Italia ti facciamo commentare. No, tu sei più per questi alternazionali. No, magari arriva un giapponese. Per esempio, tipo fa Senegal, Sierra Leone. Sierra Leone. Derby, tu vuoi un derby? C'è un derby africano tra leoni. Ci sta. Vabbè, la giungla del calcio. Leoni, Camerun. Non chissà, vedi. Potremmo fare. Chissà se lo faremo un giorno con Ciro. Fammi parlare un po', raccontami un po'. Io? Sì, sono fidanzato da poco e dopo aver fatto teatro, perché è stato quello, la grande esperienza. Tipo l'ammiratrice Nino D'Angelo, stava l'ammiratrice in prima fila con lo spettacolo, capito? Il dietro le quinte. Lei viene da te, sai sta canzone di Nino D'Angelo, no? Sì, l'ammiratrice mi presentai a te, bella come il sole, me la canti a discoteca. La so, io non la sto cantando perché non volevo. Come si fa a non sapere? Cantante. Ma non sapeva Nino D'Angelo, non sapeva Ricciardo, non sapeva D'Alessio, non ti sto dicendo, dimmi Lian. Però hai capito, non conosce Lian, il famoso illustre. Io oggi ti avevo preparato, ti avevo detto che oggi sarebbe. Lian è un cantante che ha avuto un boom fortissimo negli anni 90, dunque non è tra quelli che attualmente sono in auge, ho detto auge. Che è una parola che conosciamo bene. Però, a livello di musica a questo punto mi ha incuriosito. Che ascolti? I tuoi gusti musicali, Ciro. Ti faccio una. Anche questa non te l'hanno mai contro. No, questa qualche volta è capitata, ma non chiesta e lo dico con apertamente. Io ascolto sono cresciuto con Pino Daniele, Vasco Rossi, epoca mia. Sono cresciuto con Ricciardi D'Alessio, Nino D'Angelo, i Doors. Come no? Conosce i Doors? Light My Fire. Poi? The End. This is the End. Poi? This is the End la canzone. The End. Poi Strange Day. Poi? Dov'è morto Jim Morrison? È morto prematuramente. A 7 mesi, prematuramente. Era in quella nazione vicino al. Dove sta sepolto Jim Morrison? Dove è sepolto? Non lo so perché non è. Scusa. A Parigi. Ma chi è che va al cimitero da Jim Morrison? Chi va al cimitero di Jim Morrison? Andava su internet in Coppanicchi. Cerca la lista di quelli che vanno. Cerca la lista di quelli che vanno. Mi fa in Coppanicchi chi ci vanno? Mi stanno più sigarette, spagnolle e birra in Coppanicchi Jim Morrison. Come omaggi, Come omaggi. Guarda.
faccela vedere per cortesia, guarda, chi non sa proprio niente, tu ti parlavi di Kurt Cobain, oh mamma mia. Kurt Cobain, no. Kurt Cobain, come no? Morto. Vogliamo fare un'altra domanda? Posso fare una bella figura? Comunque non abbiamo concluso una domanda, una risposta fino a questo punto. Comunque c'è un escursus da questi dai cantanti nostri, ti ripeto. Allora, vabbè, quindi non è un genere solo, tu spazi tra vari generi. Pure la musica di Gigi mi sento. Il rondò veneziano. Ma vai a periodi, in base anche al tuo periodo? Oppure... vado come mi dice a capo. Ovviamente ci sono degli aneddoti, praticamente io sapevo che quando ero piccolo io Ricciardi in realtà non sapevo, Nino D'Angelo sì perché già appariva con i film, ma da piccolo giocavo per strada e sentivo questa voce di Ricciardi con la macchina che vendeva le cassette, appunto Mix and Bayer, poi tutto il fenomeno che c'è stato, li ho conosciuti, mi hanno regalato il libro e tutto, no? C'era questa macchina che passa e sentivo questa voce di Ricciardi che cantava no, non è vero, non ci posso credere ancora, che non sapevi farci, insomma, Ricciardi. E Ricciardi c'era questa voce che lo sentivo e lo associo all'odore della candeggina dei servizi, perché mentre giocavo a pallone in queste traverse di barra, quel tipico odore da candeggina. La canzone arrivava anche dalle case. Chiaro. Col bucato steso, i soliti panni che tutti quanti conosciamo. E ad appazzo pallone sotto il balcone in mamma posto, questa era un classico. Quindi ti ricorda un po' l'infanzia, Ricciardi. Poi poi c'è stato il periodo e poi Ricciardi poi è rimasto ancora tuttora che è un sì, poi ha fatto poco tempo fa la canzone con Sannino. Sì, però Ricciardi, D'Angelo e D'Alessio appartengono al mio lato più underground. Definisci underground. Lato scolaresco, vamo a parlare Green Day, Doors, tutti super. E poi Green Day sono molto usciti dopo rispetto ai Doors. Ecco. Grazie. Io comunque me lo vedo uno spettacolo tra tutti e due. Se vuoi te lo prestiamo. Ma tu non fai tipo stage? Vengo a fare lo stage. Lo faccio dopo scuola. Quaderno a casa e facciamo. Vengo a fare dopo scuola. Poi c'è stato il periodo. È avuto un periodo rock poi. Come? Un periodo rock, il periodo rock di Guns N' Roses. Ricordo il CD Spaghetti di Incident. Quando loro rifecero anche delle cover. Knocking on Heaven's Door. Sai, no? No, knocking on Heaven's Door. Che in realtà aveva cantato prima Bob Dylan. Hai visto? Tu lo sottovaluti. Ma che sinceramente beh, però diamo questo era il colloquio per fare lo stage. Adesso e niente, ti ripeto, musicalmente viaggiavo molto musicalmente. Litfiba, Litfiba ci fa tenere che Litfiba Donna di cuori. ma Donna di cuori c'è roba più a pazzielle, insomma, parliamo di El Diablo 93, 94, 92 che stanno qua. Comunque tanta musica di tutti i generi, tutti i tipi, e ascolto anche tanto i miei amici cantanti napoletani attuali. La nuova generazione di cantanti napoletani li ascolto tanto, li studio, togliendo i tre pilastri personali, ripeto, Ricciardi, 3 punti in attacco, la magica. Ricciardi a destra, D'Angelo a sinistra e D'Alessio centravanti. Loro ricoprono il ruolo a centrocampo. Abbiamo sulla fascia Granatino e Miraggio che si alternano, fanno un tempo uno, un tempo un altro. Miraggio tra l'altro tuo compaesano, perché è di Barra. No, Miraggio è di Cavalleggeri. Non è possibile. Rosario Miraggio non è di Barra. Di Barra, se vogliamo entrare proprio a Barra è uno un po' più grande d'età, che è Enzo Caradonna, che tra l'altro è uno degli autori. Poi a centrocampo diceva Miraggio non è di Barra, ma Miraggio perché e Granatino io si alternano. A centrocampo Metodista, avanti alla difesa ci sta anche Toni Colombo, poi ci stanno le donne che giocano tutte e 4 in difesa, le mettiamo, insomma, ci sta Ida Rendana centrale, mi piace questa formazione, Cantone e Nancy Coppola,
un Coppanata Fascia, nato in Coppanata Fascia è meglio che stanno lontane, poi Stefania Lai centrale e Giuseppe Attanasio. Ma poi ce ne stanno, c'è Gianluca Capozzi, abbiamo una panchina rosa a porta lunga. chi mettiamo? Vabbè, possiamo fare anche il doppio, la partita del cuore, manifestazione Coppa Campionato. Importa c'è una partita del cuore con questa formazione. Un'esperienza, c'ho una di esperienza, importa un team. Lo stavo pensando, il regista, stavo pensando, però ho pensato un po' troppo grande di età, lo terrei più nello staff dirigenziale. Mauro Nardi, assistenza allenatore, gli facciamo sì, fare. diciamo che importa, mettiamo il filo di Merola, va? Ci sta. Francesco Merola è un... La fascia a chi la diamo? La fascia di capitana D'Angelo. D'Angelo. Storico. Bella sta formazione, mi piace, possiamo competere anche per lo scudetto della Champions. Tu sei felice pure il presidente De Laurentiis. Ciro, allora, Made in Sud. Sì. Made in Sud è stato grande trampolino ovviamente per quanto riguarda visibilità, noi abbiamo avuto anche altri due colleghi, dicevo che come Gennaro Scarpato per esempio per quanto riguarda Made in Sud, tra poco magari vediamo qualche Gennaro che tra l'altro è un talento, bravissimo, Gennaro veramente bravo, è stata tra l'altro ritrovate tutte le puntate del podcast sul nostro canale YouTube, se vi siete persi quello con Gennaro Scarpato sicuramente avrà detto la stessa cosa di me anche lui, no? Certamente. No, ha parlato anche di te, perché abbiamo chiesto di tutti quelli che hai conosciuto a Made in Sud. Perché se ne parla dei miei cancelli, cioè... No, non ti preoccupare. Tagliamo la scena. Ha parlato anche di te, vai tranquillo, quindi puoi ancora chi non ha parlato puoi ancora salutare Gennaro Scarpato. Un talento. Cerrone ha parlato di Ciro, perché sennò non sia mai che non puoi salutare più a Cerrone. Ma parlate di me Cerrone? Probabilmente sì, se no ne rifacciamo un'altra. Ma basta un'aggiunta. Cerrone, tu parli di me. Ma lui già in questo momento c'ha una diatriba con Giolier in atto, ma non facciamo pure la diatriba tra Cerrone e Giustiniani. No, a parte che noi abbiamo fatto da tramite. Arrivo con me, c'era una volta perché non so Giolier. Ma tu hai fatto dissing con qualcuno? No. Però ti piacerebbe? Cioè con chi lo lo faccio te uno dissing. Per esempio c'è stato questo qua Giolier Cerrone. Ma è vecchio, è una cosa vecchia, facciamo già un anno, hanno parato pure. Giustiniani ma anche perché fa audience. E che ma fa Giustiniani chi hanno? Chi potrebbe essere? Una puntata secondo me Salone, fammi fare dissing un Salone, ci sta. Come lo chiamiamo? Il dissing tra Singolar Tenzone. Singolar Zalone. Singolar Tenzone, di sfida Singolar Tenzone, sai no che Boris. Come no? Io Singolar Tenzone eravamo il signor Singolar Tenzone, ma sfida a scuola a me. Ha fatto teatro, non poteva andare a scuola. Satana, ma in teatro e poi andare. No, non so di sfida Singolar Tenzone. Con tanto di guanto tra l'altro. No, era a versetti, era la sfida dei poeti a versetti, no? Quello che mo magari fanno i rapper che poi hanno fatto negli anni d'oro quando hanno iniziato con il rap, Clementino, e facevano la sfida, cioè, le battle, le freestyle. Però 500, no? Si chiamava di sfida al singolare. Ma perché io non ero nato, perciò non ma stai scritto, studiamo, studiamo poco. E appena tornerò a casa. Non sei mai stato bocciato a scuola? Una volta sì. Poco. Deve essere bocciato più volte. E più cultura c'hai. Ma infatti faccio un appello ai professori, bocciate di più. No, scherzo, che bocciate, facciamo cioè, dove scuole prendo le invece? distanze. Io sono stato scuola di che fascia d'età? Liceo, che liceo Ho fatto liceo. Si è scesi cioè un liceo c'era gente che a capo che da studiare già sapeva, andava a capo che era a studiare. Al liceo vanno i futuri, insomma. Noi, quindi non è che depone molto a nostro favore, però non sapevo singolare attenzione del liceo scientifico. So il singolare e plurale, cioè so la differenza. Ma fai il classico o il scientifico. A me, che hai fatto la lettera, in coppa letteratura. No, letteratura. Ci siamo fermati comunque su Made. Io provo ogni tanto io a ho fatto riportare la ragioneria a Portici, ora è un liceo, ma quando sono andato io il Carlo Levi a Portici, il Carlo Levi. E niente, ero uno studente modello. Assolutamente. Tu mai bocciato? Io ero l'esempio da non seguire. Capito. No, qualche volta sono stato promosso. Qualche volta capitava.
Sì, io sono diplomato tardi. Mi andavi all'11. E poi subito la via? Mi andavi all'11, ma se non capisci. Cioè, era tardi. Comprensore. La via dell'11 sarebbe alle 11 di sera, ma di che giorno? No, le 11 è mattina. Ah, di mattina? Vabbè, ci sta. Ma è figlio sponsor. Importante però. Sponsor importante. Ma come ne pigliate? Ma non ne piglio mica io. Cioè io sono Lui va in strada a selezionare talenti. In strada non li avrebbe trovato. Gli artisti No, io sono un tuo fan, quindi stavo a casa io. Ecco. Io rimanevo a casa. Gli fai gli auguri quando lo vedi. Assolutamente. Mia mamma parlami qualcosa. Quanto tempo teniamo? Un'ora di tempo. Che ore sono adesso? La voglio fare. Un argomento a piacere. No, scegli, facciamo un fatto che no, io stavo parlando allora di Made in Sud. Made in Sud. Poi c'è stato anche il passaggio in Rai. Sì. Ci sono state delle difficoltà dal punto di vista perché molto spesso qualcuno dice in Rai magari devi stare un po' più attento a quello che dici, ricordiamo pure la famosa cosa in prova. Poi in diretta soccacchi loro poi. Però ti è capitato un qualcosa del genere? Cioè hai avuto problematiche per un tuo pezzo? Abbiamo avuto la fortuna di poter una problematiche ci sono state ecco per il fatto di essere politicamente scorretto a volte. Quando io ho fatto un pezzo sul Vesuvio, un monologo sul Vesuvio, in realtà io dicevo basta in questo periodo proprio 2 anni fa, perché mo tutti parlano del Vesuvio. Quando ci ho parlato io del Vesuvio, manco Vesuvio sapevo che ero Vesuvio. Cioè, io feci un'analisi, dissi il Vesuvio a noi ci ha sempre voluto bene, tant'è, parlo del Vesuvio, di tutto ciò che ci dà il Vesuvio, che il Vesuvio in realtà non è una cattiveria che sto dicendo, è sempre un dato di fatto, che quando è scoppiata, insomma... Il Vesuvio? Non nel 40, ma... Quella prima, quella là proprio che ebbe successo proprio. Pompei Ercolano praticamente. Quando ci fu una propaganda scelto primo Spacchetto cosa. Non erano napoletani quelli che erano morti. Tu si vai a Pompei, a Ercolano, non erano napoletani, erano comunque venivano da altre città, tribù. No, quali tribù? Era l'impero romano. L'impero romano. Io oggi sono spettatore in realtà, cioè sono qui ma mi piace molto. L'impero romano è tribù, ma chi sono ma perché le tribù mica si sono estinte, esistono ancora oggi. Parlami a te. Io sono qui, io la domanda l'ho fatta. E lì insomma qualcosa dovetti toglierla perché poteva essere travisata, insomma. Questo pezzo risale a 3 anni fa, ma se lo trovi la regia ci manda anche un Emanuele adesso troverà anche eccolo, va bene, ok, tienilo, va bene, basta, lo puoi togliere, va bene così. Niente, io parlo del Vesuvio, parlo di alcune cose dove sono proprio nostre, dove a volte sai il radical circo, la persona che vuole correggere delle cose che non si possono correggere, c'è gente che la traduzione parla del friariello, no? Dicono no, il friariello, il frigitariello, il frigitello, chissà che questo è 10 anni fa. Questo è Made in Sud in seconda serata. Che tante che era previsto monologo mi intenevano manca camisa, mi fa mettere, mi ha detto non mi facete mettere la camisa celeste. Perché a Made in Sud inizialmente il Rai non volevano gli stand up, non volevano i monologhi, volevano solo i personaggi. Io non avevo il personaggio non altro che San Gennaro e facevo lo stesso San Gennaro che già era politicamente scorretto. San Gennaro con l'orecchino che ti esce, che ti dice mi ha fatto battuta e mi ha fatto ridere proprio, sta battuta ha fatto ridere a Santa Barbara Maronna dei Pompieri perché dopo sta battuta ti fu una cosa che no? Era già un po' spinto per un target. Sì, ma anche un mio monologo dove io parlo che entro in chiesa e non mi faccio segnare la croce, faccio l'occhiolina lontana a Gesù, già è politicamente scorretto, è proprio politicamente scorretto, non è detto che uno diciamo a macchina look, cioè capito? Non è detto che uno debba dire queste cose. Sì. No, che non è la volgarità adesso. Non è detto che bisogna essere volgari, cosa che alcuni credono che per fare stand up oggi bisogna dire essere volgari. No, non è così. Sì, perché questo era lo slang poi di strada. Certo, sì. Era lo slang di strada quando si diceva, si buttava questa terminologia. E comunque
parlando del Friariello è un termine, parla del Vesuvio, grazie al Vesuvio, all'eruzione della fertilità. Tu sai che quando c'è un'eruzione vulcanica poi dopo la terra diventa più fertile, sai si fa. Come no? Abbiamo avuto anche l'ospite che ci ha spiegato tutto. Anche di vini qua. I vini, fertilità, upiendo le coppe Vesuvio, che Pomarolo prende dai minerali delle rocce. Questo l'ho studiato in diretta, quindi preparato. Però un Friariello comunque, grazie anche al Vesuvio, nell'area vesuviana, che tu quando correggi, sai, la persona non faccio mangiare una pizza con il frigitariello, no, Friariello è Friariello, cioè o Friariello si chiama Friariello, chiariamo sta cosa, Friariello si chiama Friariello, butti mia a una parte mezza monota, cioè, no, vorrei salsicce e frigidarelli, ma come parli? Friariello e Friariello, è come se Giorgio Panariello mi chiama Giorgio Cestino di Vimini, si chiama Panariello e Panariello. Chiaro. Anche quando andiamo all'estero il nostro nome cambia. Bella buona, Cir Giustiniani. In Francia tipo Chirot. Ci stai pensando a farti chiamare Chirot? No, voglio parlare dei francesi, mi parlate proprio, sono stato a Francia in una settimana, mi parlate proprio dei francesi. Dove sei stato? Parigi? Parigi, Champs-Élysées, Euro Disney, l'inferno. Tu quando che ricchi vai sotto una dalla tenevi i flash, tenevi ancora gente che ricchi in capo, tu quando che ricchi dopo lì in capo. Poi che la Francia non è che abbiamo voglio in base a 150 anni, negozio di Dior profumi. Vuitton profumi, quando dice in marca qua, Gucci profumi, profumi, poi non ti ubiteva, buffate profumi, fate a wall, cioè voglio che poi il bidet è francese, tra l'altro. Il bidet è francese. Quello paradossalmente l'hanno inventato i francesi. L'hanno inventato e l'hanno ittato. Cioè, loro hanno preso la Monna Lisa da noi e noi io che ho fatto lo scientifico, allo scientifico ho imparato che il bidet l'hanno inventato i francesi, ma in realtà il primo a utilizzarlo veramente, effettivamente, nello slang. Mio nonno ha lanciato alla Reggia di Caserta, quindi potrebbe essere magari non mio nonno ma mio trisavolo. No, ma la cosa che mi viene ancora da dire in queste apparenti volgarità che sto dicendo è che continuano sono apparenti perché sono dati di fatto. Sì, assolutamente. Se tu devi parlare di una cosa, la parla. Sì. Tu non puoi dire che a noi ci chiamate puzzate, non vi lavate. Ragazzi, ho fatto delle file a Euro Disney, poche ne ho fatte, ma c'erano degli americani avanti che dicevano pochissimo una bomba atomica e si mettono un deodorante sotto raccio, è incredibile. C'è il Terroni, noi napoletani puzziamo, ma anche noi qua durante, tu si vai in Coppa di Vigli, i quartieri spagnoli, i belli vasci che la gente fanno il lavare un'acqua in terra che esce profuma, ma abbiamo sempre, lo dicevamo prima, sempre panni stesi. Noi ci facciamo 5, 7, 8 giorni qua a Napoli, come fate a dire, perciò mi fa ridere quando poi si attaccano a chi le rispondono colerosi o non vi lavate, a me mi fa ridere questa cosa, perché è paradossale. Paradossale non è perché noi siamo pulitissimi a Duram, cioè noi abbiamo fame profumo ma a Duram vero, noi l'enfasi la sai. La Francia proprio l'enfasi sta in Grizia che mano in fronte non vendono un bidet, non si lavano, cioè. Però immagina di andare in Francia ad aprire un negozio solo di bidet. Fa la fama perché loro non lo concepiscono proprio, loro hanno ma poi la cosa infernale dei francesi, sono stato anche al Louvre è un museo, no? A Gioconda. Okay. Non vorrei mai essere il quadro che si rimbetta a Gioconda. Nessuno caga. Cioè tu poi la Gioconda piccola quel quadro grandissimo dietro, grandissimo, ma proprio ti tieni presente come grande come ci siamo capiti, grande Rocco, diciamo. No, Rocco. Hai sorelle tu? No. Grandissimo e nessuno calcola proprio, cioè tu si domanda chi è questo quadro, ma sa tu quando abbriaggio che è nostra, che però non è stata rubata, l'unica cosa che non è stata rubata è che fu regalata proprio a Da Vinci quei fesserata, lo sa, io cattano la gente, insomma, gli facevo i regali, ti regalo un quadro, poi tu fai un favore. Ok. Fai fatica. Però tutte le opere al Louvre, tutte rubate dagli egiziani, le mummie, i sarcofagi, dall'Africa, cioè da dove hanno rubato e chi guarda hanno rubato dappertutto, hanno creato
una cosa grandiosa, il Louvre, che poi l'hanno anche ingrandito tra l'altro, con tutte opere rubate in tutto il mondo. È un museo del furto. Sì. Bello. Stiamo andando proprio a dire, cioè, il Louvre ci farà querela, ci farà querela. Ma no, voglio, ma la verità, scusa, o sanno pure loro. Facciamo i politica, no, un luogo molto bello, devo dire la verità. La Gioconda magnifica. Hai fatta foto della Gioconda? Sì, in realtà è stata lei che me l'ha chiesta. Ah, t'ha riconosciuto. Ma sempre per qualcuno di casa. Doveva mandarla a qualcuno oppure sempre per mandarla a qualcuno, la doveva mandare al Cristo Velato a Napoli. Ok, sono parenti. Sì, sono parenti, probabilmente. Tra opere d'arte. Ti ha incontrato a Parigi, invece il Cristo Velato non ti ha incontrato. Cristo Velato, che tra l'altro sta a Napoli, è la cappella di... Dove sta il Cristo Velato? Senza Napoli, sto parlando della Francia. No, il Louvre è bellissimo, però tu se analizzi comunque sono tutte opere che all'epoca furono trafugate, prese e portate dai militari francesi. Tra l'altro hanno girato Lupin, la serie di Netflix, quindi è proprio brand. No, però diciamo che i francesi la cosa che ti fanno in freve è che non ti vogliono proprio comprendere, cioè tu se la cosa non l'hanno proprio è una prosopopea. Sì. Insomma, il francese, già se parli inglese ti guarda. Io per tutto il tempo che sono stato in Francia ho ammirato e ho rivalutato sempre di più Materazzi. Ah, vedi, Marco Materazzi. Dai, nel 2006 mi hanno fatto, cioè io andavo al Louvre e pensavo 2006, come l'hanno indussato, pensi come hanno schiattato un corpo, cioè è stato parliamo italiano e cambiamo argomento. No, figura. No, stiamo stoccando anche la no, assolutamente. calcio, anche perché Materazzi poi comunque si è fatto del male per portare a casa la vittoria. Chi l'ha fatto l'italiano, chi l'ha fatto fu, ha fatto buona provocatamente, che cazzo a chi l'ha fatto in frego. Perché noi abbiamo tutti negli occhi, vedete, la testata, cioè, diciamo, un trash talking che poi ha portato alla ma la cosa divertente è che avrebbe potuto usare pugni, calci, invece ha usato la testa. Perché capite chi l'ha fatto? Proprio mi sei mamma mia, sì? E questo è un altro refrain che qua a Napoli abbiamo sempre. La mamma perché a Napoli è così che la mamma è un'unità di misura importante. Che la mamma è un claro, non mette la famiglia in mezzo, pazziamo su tutto, sì, ma non però su quello se Idric Patet non è che ti sto offendendo, capito? Patet non è offensivo, ma anche più tanto. La mamma è sempre la mamma, capito? Certo. Poi non apriamo questo file che potremmo rischiare che comunque di essere censurati. È il primo genitore femmina, quindi comunque ci hai una mater sempre connessione. Est, tra l'altro. Come il primo figlio maschio, il primo genitore femmina comunque. Poi mi piacete un sacco come coppia tutti e due. Guarda, secondo me ridi e a seconda. Adesso scherzo. Non far vedere che hai paura può che essere nato un duo comico qui, cioè no, io sono molto non mi metterei mai al tuo stesso livello. Ma tu hai pensato di fare un duo? No, ragazzi. Sei una carriera da solista. Un duo che tra l'altro se fa applausi sui miei, sui suoi fischi, sui miei, se sbaglio io. Perché c'ha la responsabilità su di te. Poi se provi racconti un scotch, cioè io dovevo fare proprio che doveva essere proprio un lavoro di prove, poi racconti. No, ti vedo molto portato. Ma no, ci stiamo divertendo perché poi fondamentalmente è un caro ragazzo. Caro amico ormai. Caro amico, e mi ha spiegato perché voglio sapere perché sei qua tu, cioè, come mai? Non te lo posso dire con le telecamere accese. Ma chi ce l'hai? Dici? Ora no, ma magari stasera. No, dai. No, praticamente mio nonno tutto suica. E terra ne so. Tutta Casalnuovo qua. L'ha fondata lui, Casalnuovo. Prima non ci stava niente. Casalnuovo. Lui è Vincenzo Testa, il signor Nuovo. Mamma mia. Nuovo, Casalnuovo. Casalnuovo, tra l'altro c'è la statua di Casalnuovo, la famosa. La statua di Totò a Casalnuovo. Lo sapevo, ci stavo arrivando. Ci stavo arrivando. E addirittura volevano mettere anche la statua di Massimo Troisi. Maradona. È Maradona. Ormai lo stadio Maradona si è preparata a niente. Cioè, non è preparata a niente. Niente preparato qua. Niente preparato. Una scaletta, cioè, non sai cosa sono paradisi suoi, Casalnuovo. No, io sono di Ponticelli. Che c'è zecca? A Ponticelli abbiamo a Maronna Neva. Esatto. Coppo Viale Margherita. No, non lo sapevo. Che si alza
che si alza tutti gli anni il mese di reazione a catena stiamo facendo di agosto. Però allora secondo me io vi vedrei per ore cioè se ti ciazzano le punticine non sai che fanno la maronna ne va a punticine o mese agosto che tu sei la maronna cioè su Viale Margherita però agosto è in ferie sì no ad agosto io non sto a casa. Sì, ma tu turno, no? Tu dici che sanno hanno fatto la festa. Conosco più i giri di barra che la festa vabbè, mo mi lanci proprio, capito? Sui gigi purtroppo abbiamo poco tempo perché sui gigi ci meriterebbe un'altra puntata. Potremmo parlare penso 6 mesi, 7 mesi. Senti, ma c'è Ciro un tuo monologo al quale sei più legato? Perché noi spesso, insomma, abbiamo fatto questa domanda anche ad altri due colleghi, ho detto no, quelli sono quasi tutti come dei figli. No, che bello, è il politically scorrect in questo caso. C'è un tuo... perché poi dice light, come dicono giustamente i cantanti, c'è sta cosa che tu tieni un corpo più... Tu hai un tuo figlio preferito? Sì, il mio figlio preferito ormai è diventato quasi come passerotto non andare via, cioè se non lo faccio la gente quasi in realtà più di uno, ne sono 2 o 3... ogni anno ne esce qualcos'altro di nuovo dove mi diverto. In realtà quello che preferisco è quello che mi diverto di più. Ci sono alcuni che mi diverto di più e quello che può essere... A me i miei monologhi non c'è la rincorsa alla battuta, c'è la descrizione, perché io mi diverto più nella descrizione che nella battuta. Poi se c'è la battuta è fatta la battuta, perché sennò poi si rischia che la battuta vada a... No, poi la battuta c'è, ci sta, funziona, si mette, per l'amor del cielo. A me mi diverte molto la descrizione, no? È come se stessi descrivendo qualcuno che non ha visto sta cosa, la faccio focalizzare, faccio mettere a fuoco su sta cosa. E ci sono molte descrizioni, mi fanno morire. A volte ho tentato di fare dei monologhi su delle cose impossibili, perché al di là di mamma, moglie e zia, che ormai parliamo tutti i monologhi del mondo, io ho tentato e ho provato e ci sono riuscito a fare monologhi su cose che nessuno mai ha parlato, come il Vesuvio. Sono stato il primo a parlarne del Vesuvio in Rai, proprio a parlare proprio del Vesuvio, il cappotto di mio nonno, fare un monologo. Quando ho deciso di scrivere il cappotto di mio monologo sul cappotto di mio nonno, chi collaborava con me ai testi guardava, dice ma tu sei pazzo, che mai scrivi un po' monologo di nonno? E che me parla sempre un meccanica, da farmacista, da zia, da nonno, mamma, anche su quello sei stato il primo, il cappotto di tuo nonno. Cappotto di mio nonno, io ho voluto fare proprio dal 2-3 monologhi di argomenti che sono stato il primo a farlo. Forse anche l'unico. No, perché poi qualcun altro ha fatto il cappotto. No, cappotto no, perché è follia proprio. Però sul Vesuvio qualcuno l'ha citato, l'hanno fatto più di uno. Ci fatto il mio. Supposta, sulla supposta sono stato il primo a fare il monologo sulla supposta. Sulla vita di una supposta. Poi come ho descritto una cosa che ne hanno parlato tutti, e non sono stato il primo, ma ho cercato di fare una differenza, ma non perché fa la differenza con l'altro, non è una sfiducia, con me stesso, fa una differenza con me stesso, quindi descrivere le vacanze quando si andava in Calabria, il famoso bagno innanzi a rete, quello che si fa d'estate fino a qualche tempo fa, no, in questo è il periodo che non si va in vacanza, ma fu il famoso bagno innanzi a rete, il pendolare, pezzo sulla Vesuviana, pezzo. E la cosa bella e magica è portarla anche fuori da Napoli a chi non vive questa realtà, però la descrivi e ridono e apprezzano. Dunque è una descrizione che non è detto che tu devi conoscere quello che ti sto dicendo, è come te lo sto dicendo. Poi c'è la Pasqua, c'è il Natale, però sono argomenti che ne hanno parlato di tutto, hai capito? Però la signora a fianco, chi ha fatto monologo in coppa la signora a fianco, io ho fatto monologo sulla signora a fianco, ma non è una sfida, non è una sfida con me stesso. Proviamo, oltre a mia moglie, mia zia, mia mamma, mia moglie, mia figlia ha detto, mio padre ha detto questa cosa ormai. Nuovi temi, cerchi sempre nuovi temi. Cerco di trovare dei temi. Un po' una sfida con me stesso, capite? Proviamo a fare il monologo sulla scritta on air, ok? Proviamo, questa magari è un'idea. On air. Cioè, quindi diciamo l'ispirazione la puoi prendere da qualsiasi cosa che ti passa per la... Sì, il monologo sul caffè, il monologo sull'amico un coppo comune ho fatto, cioè... Che torna sempre tra l'altro. Perché quando noi a Napoli dobbiamo fare qualcosa, ma non è solo a Napoli, ma è proprio in tutta l'Italia funziona. Quando dobbiamo fare qualcosa, la prima cosa che mi fa Santa Caccedo, come la prima frase, a chi conosciamo? A chi conosciamo un coppo comune? Vero questo.
C'è sta sempre l'amico in coppo comune, capito? Oppure c'è l'amico che ha l'amico in coppo comune. Sì. Cerco di trovare queste cose, che è una strada più tortuosa e tortuosa, ho detto, vuol dire, capito? Una strada poco stabile, dissestata. Però insomma questa cosa. Oggi sto imparando un sacco di nuove cose. Sto imparando un sacco. Mi sa che questo dopo scuola funziona bene comunque. 100 euro alla settimana, scuola della vita, 100 euro alla settimana, alle 3 del pomeriggio, che poi tengo il tavolo lungo con tanti ragazzi. Tanti, fai sessioni di gruppo, non lezioni private. Sei l'unico di Calcio Napoli 24, ci siamo passati in tanti, tranquillo. Io mi diverto. Quello che non sopporto, io sopporto la critica. La critica la sopporto ed è giusto che ci sia. Non sopporto quando vanno sull'offesa. Sugli haters, cioè che rapporto hai tu con gli haters hanno il tempo, lasciano il tempo che trovano. Poi vai a vedere magari la foto, sono cose che non esistono, sono povere persone che magari giustamente fanno una vita un po' complicata, allora soprassiedi, sì, diciamo, lascia giustamente magari ci avremo un attimo un profilo, no? A parte per quando vado io direttamente su social a vedere il profilo e vedi che magari è uno lo amo occasione meglio. Sì, è perché però questo sui social invece c'è una cattiveria, ma la cattiveria c'è sempre stata a volte. Ma ti è mai capitato invece un pubblico? Pochi. Un pubblico che invece proprio dal vivo magari non ridesse alle tue battute o era un po' ostile? Devo dire la verità, a memoria una cosa eclatante non me la ricordo. Okay. Una cosa eclatante, che è già buono. Belle quando tu esci, stanno 300-400 persone nella piazza, tutte e 400 fanno no. Vabbè, fantascienza. Me lo sarei ricordato. Sicuramente io so di non poter piacere, di non dover piacere a tutti, ma a me mi fa piacere, faccio questo per piacere, per comunicare, per far ridere, faccio un comico, però non è detto che debba piacere a tutti, ci sta che come se tu dicessi cinema, allora ti piace quel cantante, no, quel cantante non mi piace, però non è che va a cascare un piscina alla latrina, cioè non si può piacere a tutti. No, non mi piace, si può pensare di dover non commento cose, però poi ci sarà giustamente, viva Dio, esiste la libertà di pensiero e ognuno dovrebbe essere libero di poter fare tutto quello che dico io. Arrivano lentamente, prima o poi elaborazione in corso. Perché tu vedi il mentalist che lui con la testa era già andato all'inizio della mia frase, era andata già una fine confezionata e invece l'ultima tutta dava la destra e a sinistra, no look si chiama come Ronaldinho, il no look, il Ronaldinho della battuta, il no look, già si viene fatto. Questa è la comicità tedesca che si faceva tradurre inizio. No, ne parliamo proprio della comicità tedesca, ragazzi, non si ride. Basta che non arriviamo allo humor british, l'humor british pure apprezzo, pure fa ridere. Tu apprezzi l'humor british? Sì, pure mi fanno ridere. Però ti dicevo, ognuno è libero di fare quello che vuole. Stavolta te la completo come il tuo cervello l'aveva programmata. Infatti era così, poi ho sentito quella dissonanza del cervello, guarda che un'illusione. Una cosa, quindi mi sono ma tu mo sei una fibra, mo stai facendo il lavoro tu. No, io sto ancora al 4G. Tu stai ancora al 4G, ancora fai il lavoro. Guardate un camioncino ti attraversa la fibra. No, però in realtà vedi, queste sono le piccolezze. Non puoi piacere a tutti, ci sta, però non è detto l'offesa a volte, poi vai a vedere ti vedi chi ti ha offeso, diciamo non fa niente, pazienza, che fa. Ma lo stesso Maradona è stato denigrato, uno che ha avuto più successo di tutto quanto è stato Gesù, cioè Gesù l'hanno messo in croce, Gesù muore Gesù, no, figlio di Dio, non so quando papaino. Vabbè, all'epoca c'erano prezzi diversi per me. A Rosa ristretta erano Ruricello, cioè tutto su di lui, eppure l'hanno messo in croce, cioè Gesù dice nel vero senso della parola, ma anche dopo, non solo i romani, cioè chi l'ha avuto a mettere, dimostrare proprio che Rissa ha avuto a fare, capire che ha avuto a fare destra, sinistra e zapallo, non look sforbiciato, ha avuto a risorgere dopo 3 giorni, eppure Steve Santumanzica ancora non sarà assegnato, e stiamo parlando di Gesù, Buddha, no, non parliamo di tutto quanto, perché sennò pare proprio, no, parliamo pure di Buddha, no, Geoden ancora gente che fanno casa per casa, che noi
grazie a dico Covid ce l'era, ma però giustamente non dici cristiano. In questo caso no. I testimoni di Geo, giustamente che ci credono, vanno casa per casa, eppure hanno la porta in faccia, eppure dicono non bussare, non aprire. Dunque, se queste grandi gli evangelici che fanno, sai, nelle tende la domenica, sai, ti avvisano di una cosa, che Gesù vive. Sono ultras praticamente. Gesù è risorto, non vive. Cioè, ma vive ancora. Però per parlare di tutte le religioni, anche loro subiscono e hanno subito delle problematiche. Figurati un comico che anzi nessuno. Cioè, esiste. È ovvio. Anzi, forse se ti criticano dici pure, ok, allora sto facendo... Ho un ampio pubblico. Sì, perché ti ripeto, è successo a Gesù, è successo parlando calcisticamente a Maradona, ma tu si vai a parlare, no, pure Ibrahimovic c'è un problema. Ronaldo il fenomeno, parlando del Ronaldo vero, quello vero, proprio quello brasiliano. Originale. No, quello la Pepsi Cola. Cioè, parlando proprio originale. Eppure lui mica... Dunque, dobbiamo essere pronti alle critiche. Tu stiamo facendo a te questo discorso che comunque diciamo mi fa sentire un po' meglio. Pensate ti facesse sentire un po' Gesù? No, poi a questo però vediamo. Però hai capito? No, non funziona. No. Gesù, i suoi amici fidati, ho provato a trasformare l'acqua in vino. Gesù aveva i suoi amici fidati, San Pietro, mangiando su stesso piatto, Giuda è stato proprio l'esempio, giustamente. Giuda è stato il più normale lato, perché almeno si è venuto per 30 anni, poi si ci... Pietro il giorno dopo l'ha rinnegato prima che il gallo cantasse tre volte. Cioè chi l'ha rinnegato? Pietro è stato proprio chi l'aveva fondato, è stato proprio la prima pietra ha fondato la chiesa. Cioè quelli erano proprio anche culturale in un certo senso la puntata di oggi, vedi? Siamo culturalissima. Non è detto culturale, bisogna solamente sapere il teorema di Pitagora. Che non sappiamo. Cioè, il teorema di Pitagora. Ho capito come vengono. Scientifico. Il teorema di Pitagora. Costruendo i quadrati sui due cateti saranno uguali al quadrato costruito sull'ipotenusa, o no? Bisogna parafrasarlo perché sono anche un po' letterale. E il teorema della farfalla lo sai? Il battito della farfalla. I triangoli opposti al vertice hanno la stessa misura. Sì. Lo sapevo benissimo. Senti, vogliamo parlare un po' di Napoli, visto che ci avviciniamo alla chiusura. Napoli Calcio, ti va di parlare di questo Napoli Calcio? Ieri c'è stata la presentazione della maglia. Innanzitutto ti chiedo se ti piacciono, se le hai viste le nuove maglie, quella col Vesuvio. Quelle bianca. Che ho visto, ma aspetto le altre 17 mo. Sì, più o meno 17-18. Cioè, ne vuole fare 20 quest'anno. Sì, più maglie. Halloween, Natale, San Valentino. No, dici che a misura che la lei Capodanno. Che le Capodanno, che le Natale non con l'alce. La renna cambiamo. No, con la renna mettere all'elfo. Che ci saranno i campanellini proprio dietro la maglia, mentre avvisi l'altro avversario, così l'avversario chiama l'uomo che la mette, però la mette solamente per la tournée natalizia, perché il Napoli nel periodo natalizio è probabile che riesca a fare una tournée e la può mettere. Ci stai dando le notizie? No, non sono notizie, che l'anno scorso la maglia dell'Alce che io ho, perché sono collezionista, me l'ho comprata, l'anno scorso ho comprata quella di Halloween, quella di Batman, quella con i pipistrelli. Io ho fatto un monologo su Joker, un monologo in Coppa Padrone Casa. Cioè tu trovami chi ha fatto un monologo in Coppa Padrone Casa. Sono scendere Padrone Casa e Joker. No, proprio Padrone Casa, e poi ho fatto anche un monologo su Joker. Perché io sono sempre stato un tifoso di Joker e te lo giustifico pure perché sono un tifoso di Joker. Perché questo perché Batman, tra l'altro, è facile essere supereroe perché tiene suo figlio Rosinde che tiene i soldi, tiene un cazzo faccio supereroe. Ma facciamo costruiscono una super arma. Quanti soldi ce li ho? Quanti soldi ci sono? Sono come figlio del sindaco, papà mi ha lasciato i soldi, che già fa stamattina? Il supereroe. Facciamo supereroe. Joker, povero Maronna, ha perso l'asilo, c'ha avuto i pinoli, non sa mamma chi è, non sa papà chi è, vive in un lavoro precario, viene sfruttato.
Anche una malattia, tra l'altro. Infatti là c'è la vuota di Pino, non so se hai visto l'ultimo Joker. Certamente. Che io dovevo interpretarlo io. Ah, come mai ti hanno scartato, Ciro? Perché sapeva di 100 euro mancato. Per un cachet. Però guarda, ma c'è il 2, esce Joker 2. Ma sempre 100 euro mancato. Sempre però la stessi. controfigura potresti fare. La controfigura fai tu. La tua controfigura o di Joker? No, Joker. E alla fine dico, Batman, la prossima volta, prima lo 4 a Joker. Parlaci. Prova a conoscerlo. Prova a conoscerlo, prova a capire che problema. Visto che tiene i soldi, risolvici qualche problema a chi. Pagagli lo psicologo. Pagagli lo psicologo, pagaci i psicofarmaci, pigli una psicofemmina, fallo fare una psicachiavata, cioè una pelle, l'amore. Ma che ora andiamo in onda? Noi siamo in onda già adesso, quindi... Psicopelle non si può dire. Psicopelle. Psicopelle, oddio, non so se nelle parole volgari o meno. L'abbiamo detto. Però ormai è andato. Ora torniamo stasera su YouTube alle Però 21, tornando al calcio Napoli, immagino, le maglie mi piacciono, quella bianca, devo dire la verità, immagino che quando la mettono i calciatori fanno no, senza te, fornisce, no. Mi piace. Immagino Osimhen a cantare Walk Fara Schedia. Osimhen si arriva a mettere perché chi Paris Saint-Germain l'ha sfidato Paris Saint-Germain. Si tiene forse per riuscendo un duecentino, ha detto il presidente. Che non è il 100 di Joker, però questo è qualcosa in più. L'arbo duecentino tu versa facendo. Vorrei attaccato e tietto proprio quelle punte, immagino. L'arabo. Il 200, vediamo se la prende come sfida. A Messi, te sa paura pigliare Osimhen, ma tu versa ma mi stai facendo ingrippato. Di là così dici, ti sa un sacco ma può scattare il voto Osimhen? Un 400. Vabbè, entrano soldi. Sì, fortunatamente a livello aziendale siamo i numeri 1. Niente, la questione di Giuntoli mi fotto proprio, ormai abbiamo fatto il libero professionista, è giusto che mo attacco ciucciano lo padrone. Giuntoli questo ha detto, tu hai attacco ciucciano lo padrone. In questo caso. Mo va là e mo è filo Juventino, ha fatto Higuain, ognuno che va alla Juve. Ragazzi, Ibrahimovic ogni anno che cagna squadra dice questo era il sogno della mia vita. L'ha fatto Cassano, no? Che dopo il Milan non c'è niente piùetta all'Inter, o viceversa, non mi ricordo. No, all'Inter disse che il suo sogno era l'Inter, che era interista. Balotelli. Cassano, Inter Milan. Cassano pare che disse il suo sogno. No, quello al Real Madrid, poi alla Roma, poi però comunque ragazzi, sono liberi professionisti, oddio ci sono le forme, però è ovvio, mo va là deve accattivare, o viene da Napoli, va a Torino, sa da fare pure bene un attimo là. Però insomma ha voluto dire questa cosa, ma noi che ci non portiamo in giro lo scudetto, siamo una grande squadra, abbiamo una società sana, abbiamo preso un allenatore che francese. Vedi? Dunque se vogliamo andare a chiudere il c'ha più tempo, no? Perché non deve la doccia sa fa sicuramente, non ha bisogno. C'ha più tempo così a disposizione. Mi dispiace, la nota dolente mi dispiace per Kim, l'avrei trattenuto. E tu sei ormai insomma sei un grande fan di Kim l'avrei trattenuto. La Corea e la Francia sono le tue nazioni preferite, dicevamo prima. La Corea non ci sono mai stato, non ho nulla da dire, ma io andrei anche alla Corea che lo rucchiatto, come si chiama? La Corea del Nord. La Corea del Nord, io se la burlabre proprio per capire che tiene in capo, cioè dicevo ma tu che ti nuttuno in capo. Cioè, cosa ti diciamo la capigliatura già non capito? Cioè, vorrei proprio parlare, io vorrei parlare con lui. Kim capisce bene. E poi lui fuma sigarette americane, la cannetta sa fa, leggende, è amante del basket. Sì. Leggende con palla, erba, marijuana per il africano. È amante del basket americano, sì. Ha studiato in Europa, dunque lui secondo me veramente non è che soffre un pochino di questo. No, secondo me a lui conviene perché a lui tutte queste cose non ci mancano, capito? Però c'è il popolo, capito, lo tiene sì, dice stiamo tutti quanti tranquilli, facciamo i Lakers. Sì. È tifoso, mi pare, dei Lakers, sa buffi, lui 3 pacchetti ma buono, ma noi contrabbande 0,5 e carbone e monocchio, cioè proprio quelle vere, rosse, proprio il rosso. Okay. Vabbè, ho fatto citazioni del contrabbando degli anni 80 che voi non vi ricordate. No, non c'ero, però diciamo ci è arrivato anche a noi questo, vederlo. E c'erano le carbon 0,5 tutte non fatte. Lui fuma le sigarette americane, mangia fast food, si fa tutta, capito? Lui non è che chiama Uber, l'aereo su America, si piglia roba e su dunque a lui conviene essere così. Ci andrei in Corea, andrei a visitarla, la Francia l'ho visitata, l'Inghilterra mi manca, Spagna ci sono stato, non c'è male, la Spagna, che dove? Malta, Barcellona sono stato ovviamente,
Io sono più catalano che spagnolo, che castigliano. Sì. Hai un astio no, l'astio vabbè, mette bacchetto in mezzo che madrileno. Non fa la festa. Un dissing contro i spagnoli. Non fa la festa, fanno a Madrid, la Madonna di Madrid. Una festa alla Madonna di Madrid. Che tipo poi gigli i gigli fanno a Siviglia. Tra l'altro bellissima Siviglia, se non ci siete stati ve la consiglio. Siviglia. Bellissimo. Ma Siviglia. Fa un caldo di pazzi. Lo sai che hanno fatto un gemellaggio? Ma culturalmente visto schiatta a capa, antropologicamente. Ma tu sai che hanno fatto a Nola un anno hanno fatto il Giglio. Un gemellaggio hanno fatto il Giglio o in Portogallo o in Spagna proprio, che è partita una paranza di Nola e è andata a fare la festa del Giglio, sì, e poi sono venuti loro. Sì, poi è diventato poi patrimonio dell'UNESCO, perché la festa comunque nasce a Nola e la portano anche in giro in tutto il mondo. Vedi questo bello. Non sapevo di questo genere. Diciamo a parlare una cosa e finimmo. Sì, vabbè, ma il bello del podcast è questo. Pensa, eravamo partiti dalla prima domanda, cosa ti ha spinto a diventare comico? Mai avuto. Però mi fa sì questa domanda. Giustamente. Se volevi questa domanda da signora Ngop, sempre famoso, sulla quale tu poi hai fatto un. No, lui ha fatto sulla signora a fianco. Però potesse fare pure la signora. È stata una bella. Mi è finita? 5 minuti. Ma 10 minuti, me l'hanno fatta. Poi sono stato a Malta in Grecia. Grecia però. A Malta in Grecia. Sono stato a Malta. Provincia di Grecia. Lui tende ancora e voleva un bullo dove lui il bullismo per ora lui. No, io sono sempre stato bullizzato. Tu devi continuare a mantenere il tuo ruolo. Sì, lo so, ma perché il bullizzato è l'immagine è quella. Non fa come un bull. Un bullil. Un bullil mi piace, quella inizierò a utilizzare. Sì. Cioè, tu non sai che in realtà tutto ciò che stai facendo a me, io per vendetta lo farò su persone più deboli di me. Così deve essere. E la società continuerà così. Così è il ciclo. È giusto. Hai mai saputo Calcio Napoli 24 per il sociale. Il leone che fa il leone? Mangia la gazzella. Il leone mangia la gazzella, corre appresso la gazzella per essere mangiata da Ciro Giustiniano. E da chi scappa? Tu ti svegli ogni mattina e inizi a correre. Ciro Giustiniani scappa da tutto ciò che è ingiusto, che non sopporta vedere le ingiustizie che subiscono le persone, la brava gente, tutti coloro che la mattina s'alzano e vanno a lavorare, i veri eroi. Quelli che comunque portano una famiglia avanti con 1000 sacrifici. Non voglio essere retorico perché già ne hanno parlato 1000 artisti di queste cose, dunque parliamo di quelli che non lavorano. Però i veri eroi sono i genitori moderni che fanno salti mortali per portare con 1000 difficoltà una famiglia avanti, insomma, che oggi veramente è difficoltoso. Tenere i bambini, questi bambini che non sanno che hanno assai, nonna, mamma, zia, 1000 difficoltà. Io veramente faccio un plauso ai veri eroi che sono queste intere famiglie, uomini e donne e uomini e non solo, di ogni specie, genere, razza e religione, che hanno 1000 difficoltà a vivere in questa società che sta diventando sempre più crudele. Questo mi dispiace. Assolutamente. Mi è piaciuto questo messaggio conclusivo di serietà, ecco, perché e noi nel nostro piccolo, penso anche tu, cerchi ogni tanto di dare questa leggerezza a queste persone, insomma. Sì, assolutamente. Per strappare un sorriso a chi effettivamente, insomma, ogni giorno da eroe, perché abbiamo parlato di Batman, Joker, eccetera, eccetera, chi veramente ha un mantello. Joker è veramente chi nasce col mantello, io non lo critico, perché chi nasce col mantello, beata Is, no? Chi nasce Batman, beata a te. Vorremmo essere tutti Batman alla Mi fa piacere, anzi, io penso che l'uomo debba migliorarsi, dunque non è detto che no, ma io sono però io perché sono per la rivoluzione, non è detto, tu sia io posto e migliori, non è detto che tu cattare l'orologio, tu cattare scarpe, io non sono contro questo. Però credo che quelli che non riescono, che hanno 1000 difficoltà o che non hanno i santi in paradiso o che non hanno una spinta o un colpo di fortuna e sono
spesso dalla società isolati, vessati, Certo. la società a volte è cattiva, pure a volte certe cose, no? Ti capita, tu vai a fare una serata, una parte, no? Dici no, le foto non si possono fare, poi magari ti portano il bambino, dicono questo è il figlio del vigile, no, si è non si possono, anzi possono fare, altrimenti io me la faccio con lui, ma me fai entrare anche gli altri bambini. Chiaro. Non è per mezzo che tu suo figlio vigile, diciamo, fa fotografia e che la creatura del padre fu un salumiere, no, cioè tutti, anzi, viva più un figlio di salumiere, quando mi riguardo, perché un vigile, la fotografia ti fa pure la multa, occhio sempre ai vigili, e saluto tutti i vigili. Salutiamo tutti quanti i vigili. Quasi tutti i vigili. Quasi tutti. Tranne quelli che mi hanno fatto fanno le multe. Mi unisco ai saluti di vigili. No, perché magari non saranno gli stessi, però mi unisco. Ma fanno infame, capito? Cioè, non fanno una multa, tu viri, ma tu lasciano ma fanno pure la fotografia. Cioè, adesso non lo mettono neanche più sul cosa piedistallo, quindi arriva quando arriva. E se vuoi fuori corso devi pagare almeno 50 euro per quel ricorso. In più alla multa. Tu hai una multa di 17 euro vuoi fuori corso e paga 50, allora dici vabbè, multa entro 3 giorni, perché tra l'altro altrimenti poi c'è anche la tariffa. Cioè, siamo esperti. A voglia. Per questo ho detto salutiamo tutti i vigili tranne quelli. Però anche loro fanno il loro lavoro, è un lavoro difficile e complicato stare per strada. Assolutamente. Saluto a tutte... Salutiamo tutti praticamente. Sì, io devo salutare tutti, io devo essere artisticamente di tutti, trasversale, posso essere... Non condividere il fatto che tu mi faccia la multa, non condivido questa cosa, però c'è da stare. Come mai hai detto artisticamente sono di tutti? Sì, perché poi Ciro persona umanamente sono di me stesso, della mia famiglia, però artisticamente come comico, personaggio pubblico, per quello che diciamo, insomma, personaggio pubblico per quello che può essere, che per me, insomma, personaggio pubblico che abbiamo parlato a Michael Jackson, a Freddie Mercury, a Saghi. E ci mettiamo Ciro Giustiniani? No, perché sono morto tutto quanto, quindi sarebbe triste mettere Ciro Giustiniani. Allora come perché mi ha fatto la chissà? Ma chi è morto e me l'ha rimasto scritto a chissà? Chi è? L'amico nel comune che... Ma come ti era meglio coreano sono il pavizio computer. Salutiamo anche Iple, tra l'altro, sì, come si chiama? Iple, ti saluto, mi manchi. Ma c'è che là te lo facciamo ritrovare Iple, non ti preoccupare. La mia concorrenza Iple praticamente. La prossima Iple, no, la concorrenza è quando c'è un parametro quasi uguale, ti schiatta la prossima puntata Rido per non piangere. Giustiniani faremo con Vincenzo Testa ed Iple. Io faccio un passo mi dispiace e mi scuso con tutti coloro che hanno visto forse la pessima puntata. Ma assolutamente no, io in realtà vedo questa sarà tra le più viste. Io in realtà questa puntata l'ho trovata particolarmente vera. È bello così. Questo è il podcast che vogliamo. Scendiamo in piazza, questo è il podcast. Scendiamo in piazza. Il podcast è mio e lo difendo io. Scendiamo in piazza tutto l'anno, mo con 40 gradi, fa un caldo. Ma mo la prossima puntata quale studio sarete? Che lasciate io per caso. Domani mo lo siamo. Ma questo è un appartamento, quanti stanze dipende da chi ci accetta. E ne abbiamo la regia, 2 studi, lo studio di là, insomma è anche abbastanza grande. Uno. Quanti ne vuoi? No, almeno 2 ci hanno stato. Ma noi abbiamo anche altri uffici dall'altra, non ti preoccupare. Poi noi ti inviteremo anche sul nuovo studio. Nel prossimo studio mettiamo 2 bagni. No, io voglio da contratto. Sì, quello degli ospiti e quello dello staff. Sì, e poi da qua a settembre organizzerete che dice tutto a mangiare a me, a Cerrona e Gennaro Scarpata a Coccopar. Poi non so anche Vincenzo Comunale. A chi invitati, tutti quelli là. Allora, domani possiamo Vincenzo Pirozzi, amico mio, salutamelo, Ma già mi ha spoilerato tutto, vedi che abbiamo... Vincenzo Pirozzi è amico mio, salutiamo. E questo era l'annuncio dell'ospite di domani, che sarà Vincenzo Pirozzi. Saluti. Te lo saluto assolutamente, gli faccio anche sentire te lo giuro. Tu ormai mi conosci, ci conosciamo da qualche mese, quindi è come se fosse una vita. No, tu rimani poi scudo, no, perché sennò poi so che non è così. Ciro, grazie mille. Io mi aspettavo questa puntata e non hai tradito le mie aspettative. La prossima volta ti faccio ritrovare anche Vincenzo, visto che si è creato un feeling particolare. Vincenzo, dopo dammi il tuo numero di telefono. Te lo do in diretta. Ti chiama la notte con l'anonimo, guarda. Ciro Giustiniani.
Ciro, grazie mille. Grazie voi, mille, ragazzi, Ciro. grazie a tutti, spero di non essere stato inopportuno. Io assolutamente no. vi ringrazio. Quando vuoi. In bocca al lupo, continuate questa trasmissione perché poi pure dovevate giustificare i stipendi, cioè pure qualcosa si doveva fare prima che cominciavo il campionato. Non ci siamo mai fermati quest'anno, già siamo giustificati. Meglio così, viva Dio, siete in gamba, siete ragazzi quasi intelligenti. Perché guardi solo a lui? No. Allora, sul quasi si è girato verso te, sull'intelligente verso di me. La regia che sta su YouPorn là. Emanuele e Bernardo, salutiamo anche il nostro Ne approfitta Emanuele, ovviamente Vincenzo Testa, ricordandovi che questa puntata degli occasionali con Ciro Giustiniani la troverete questa sera su YouTube a rete unificate. In Mondovisione la mandiamo soprattutto sul nostro canale YouTube. Ma avevo fatto che devo fare? Che parlano un po' una doccia, che ti faccio? No, come hai fatto le altre puntate, fai dei personaggi, dici qualcosa su Instagram. Su Instagram. Ah sì, ti facciamo i reel, come si chiamano? Questo cosa è la sigla forse. No, facciamo gli short su facciamo su dei Instagram, filtri particolari, esatto. Sono degli effetti pazzeschi comunque. Questo rumore, registriamo questa parte. Questo potrebbe essere una sorta di ASMR fatto da Ciro Giustiniani in diretta con noi. Abbiamo sforato non so più di quanti minuti. Grazie mille a Ciro Giustiniani ancora. Ciao ragazzi, arrivederci. Grazie Ciro, grazie a Vincenzo Testa. Grazie Riccardo. Ci ritroviamo domani. L'ospite ce l'ha spoilerato Ciro Giustiniani per domani. Vincenzo Pirozzi l'ha fatto di nuovo per chi se lo fosse perso. Gli occasionali torna domani in diretta a partire dalle 17, questa sera invece dalle 21. Lo troverete sul nostro canale YouTube. A domani.